Buongiorno, vorrei intervistarla. No, mi scusi, sto entrando in banca, poi il pranzo. Mi scusi, 2 parole per un'intervista? Mi spiace, sto uscendo dal negozio. Corro a preparare il pranzo. Ma è possibile? Stress per la pausa pranzo? Take it easy, bastano 15 euro. Il tuo business lunch è al Sunset. Un primo di mare e una bistecca con contorno, i dessert per i più golosi, da 15 euro con caffè e acqua inclusi. Nel piazzale San Gimigliano a Tortolì, il tuo business lunch si chiama Sunset. Sunset Cocktail Bar and Restaurant. 15 euro per staccare davvero nella tua pausa pranzo. Piazza San Gimigliano Tortolì. Infoline 331 59 54 675. Seguici sui social. Sunset Lounge Bar. L'estate, il sole che bacia i capelli, il mare. Uffa, i capelli! Oddio, i miei capelli! Basta! No, ferma! Ci pensa Amy Beauty Hair. Scopri il trattamento Premier per un capello rimpolpato e ricostruito senza sfibrature. Tuo a 25 euro al mese. Per la cura quotidiana, Amy ti presenta tutta la linea Kerastase pre-esposizione con olio e crema. Dopo sole con shampoo e maschera. La sera genera lucentezza con l'olio Elixir Ultim. Il tutto scontato del 10%. Amy Beauty Hair. Everybody is perfect. Via Macomer 1, dietro Banca Intesa a Tortolì. 0782 62 36 84. Ancora buongiorno a tutti e a tutte da Federica Melis, bentornati al secondo appuntamento della mattina con Stella Dice Che. Questa volta con il nostro notiziario, il news dall'Ogliastra. Partiamo subito da Lanusei. Muore, dona il fegato, il suo gesto salverà un'altra vita. Ancora una volta dall'Ogliastra arriva un grande esempio di solidarietà. Protagonista del gesto un uomo di 83 anni che è arrivato nei giorni scorsi all'ospedale Nostra Signora della Mercede di Lanusei in condizioni molto gravi. Dopo l'accertamento della morte encefalica, la decisione della famiglia di dare il via libera al prelievo del fegato. Così dalla morte è nata la speranza per una nuova vita. Grazie alla sensibilità e all'altruismo dei familiari dell'uomo, l'organo quindi verrà donato a un malato sardo in attesa di trapianto. Ieri l'equipe chirurgica proveniente dall'ospedale Brozzo di Cagliari, diretta dal dottor Fausto Zamponi del centro trapianti di fegato, ha raggiunto l'ospedale Nostra Signora della Mercede. Per il buon esito di questa delicata operazione è stato importantissimo il supporto ricevuto dalla direzione aziendale dell'ASL di Sassari e dell'ASL di Nuoro, che hanno messo a disposizione i loro professionisti, ha commentato Andrea Marras, direttore generale dell'ASL Ogliastra. Andiamo avanti con Urzulei. Escursionista ferita ieri a Gorropo, è intervenuto il soccorso alpino. Si è concluso nel pomeriggio di ieri il recupero di una escursionista polacca che si era infortunata mentre percorreva il sentiero dell'ingresso del canyon di Gorropo. La donna polacca si è procurata un trauma alla caviglia e non è più stata in grado di proseguire il suo cammino. La centrale operativa del 118 è stata allertata da un altro escursionista che la precedeva sullo stesso sentiero. La donna poi raggiunta è stata stabilizzata e trasportata al campo base Gorropo, dove la attendeva un'ambulanza dei volontari del soccorso di Urzulei che l'hanno poi condotta in ospedale. Andiamo avanti con Tortolì. È stato presentato ieri in comune il servizio di salvamento a mare per la stagione estiva 2024. Gli angeli del litorale quest'anno sono operativi 15 giorni prima rispetto alla solita agenda che dava il via al servizio il 1° luglio. Sono 9 i Baywatch in campo con regolare brevetto, con il compito di vigilare sulla sicurezza dei bagnanti ogni giorno dalle 9 alle 19. Sono 8 le postazioni, 2 torrette alla Capannina, torna anche la postazione a Porto Frailis e poi ancora a San Gimigliano, Sorologiu, Fogiglioni, Golfetto e Cea. A portare avanti il servizio anche quest'anno l'associazione di protezione civile Alferat Regulus, presieduta da Paolo Tedone. Tutti i dettagli del servizio sono stati illustrati ieri mattina nella sala riunioni del Palazzo Comunale dal sindaco Marcello Lago e gran parte dell'amministrazione.
Abbiamo dato il via libera al servizio il 15 giugno con anticipo rispetto agli anni scorsi e si concluderà a metà settembre. Il servizio è interamente coperto con 55.000 euro di fondi comunali, 20 in più rispetto al passato, ha detto il sindaco Ladu. Tra le novità, entro fine mese scatterà il divieto di fumo in spiaggia, ci sarà un'ordinanza appunto che prescriverà il divieto in tutto il litorale ogliastrino e tortoliese, scusate. Un'altra buona nuova è che saranno individuate aree a servizio di persone disabili con difficoltà deambulatorie. Per loro appunto ci saranno delle piattaforme dedicate dove potranno usufruire in sicurezza della spiaggia. Passiamo ora allo sport. Il Barissardo trasloca Lanusei e cambia nome, diventa Ogliastra Calcio Lanusei Barissardo 1971. La clamorosa rivelazione è stata data ieri nella sala consigliare del comune di Lanusei dal presidente Roberto Iba durante la presentazione del progetto sportivo e del nuovo logo. Dalla prossima stagione quindi si giocherà a Lanusei. Vicepresidenti sono Gianluigi Chidolo e Antonio De Murtas, il segretario Valerio Chighini, il direttore generale Alessandro Melis e i tesorieri Daniela Onnis e Gianni Agus. Iba ha anche informato che l'allenatore sarà presentato a breve e sarà una persona con un passato nei professionisti. Già fissato l'inizio della preparazione il 18 agosto all'Iscius. Un grande scossone questo che ha portato il sindaco di Barissardo Ivan Mameli a chiedere chiarimenti sul nuovo assetto della società sportiva SD Barissardo Calcio. Ha detto: non essendo emerso nel recente incontro nulla di tutto questo, chiediamo appunto chiarimenti sugli obiettivi perseguiti e che si intendono perseguire dalla società, tenuto conto che ha una sua storia, un'appartenenza, una sua identità, frutto di grandi sacrifici e di lavoro costante. Dice il sindaco ancora: la società sportiva USD Barissardo appartiene a Barissardo, per questo motivo chiediamo chiarezza e trasparenza da parte della compagine societaria, invitando il presidente e la dirigenza, dove Barissardo non sia una piazza gradita, a riconsegnare le chiavi della società. Sarà compito del comune farsi carico di sensibilizzare la comunità bariese al fine di riprendere in mano la società sportiva. Insomma, parole abbastanza dure quelle del sindaco Ivan Mameli in relazione appunto a questo cambio nella società che trasloca da Barissardo a Lanusei e cambia addirittura nome. Concludiamo il nostro notiziario con un evento, Arba Taxi Festa domani per San Silverio. I festeggiamenti sono organizzati dal comitato Stella Maris, si comincia alle 18:45 con la processione con il simulacro del Santo per le vie del paese, accompagnata dalle bande musicali e dal gruppo folk. Seguirà poi la messa alle 20:30 in porto e la successiva processione in mare. Al rientro la benedizione dei pescatori e delle barche e poi in piazza Colombo sarà offerto un piccolo rinfresco e sarà allestita anche una fiera del dolce. Per oggi è tutto con il nostro notiziario, vi do appuntamento come sempre domani 9:30 circa con la nostra rassegna stampa. Grazie per averci seguito, grazie alla regia di Giancarlo Montoni e di Daniele De Murtas. A domani.